10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Accendo sinistro diventa 5 lunga, 20, destra 4 lunga su, dosso scende, 50, sinistra 5 diventa 3, chiude, e destra 5, e accendo sinistro diventa 3, diventa 3, 100, dosso dritto, e poi destra 5, e sinistra 5, e destra 4, e sinistra 3, 50, accendo sinistro, poi, dosso sconnesso, destra 4, dosso sconnesso, destra 4, Così va meglio? Meglio, e accendo sinistro, diventa 5, 20, sinistra 5, 5, destro, 30, sconnesso, sinistra 5, e accendo destro, e poi dosso dritto sconnesso, 30, destra 4 lunga, destra 4 lunga, e sinistra 5, E poi dosso, sinistra 4 lunga, e destra 3, chiude, 3, chiude, vai, sinistra 5, e al cartello sinistra 3, gira, chiude, 3, gira, chiude, e al re, destra 1, questo, Ah, ok, sinistra 3, e destra 3, chiude, 20, sinistra 4, 4, 50, molta attenzione, accendo sinistro, diventa destra 3, Sinistra 2, 20, destra 4, chiude, diventa 3, buco, in, sinistra 5 lunga, 5 lunga, 30, dosso dritto scende, 100, destra 5 taglia, Destra 5 taglia, e poi 80, dosso dritto, 30, destra 3, chiude, gira, 3, chiude, gira, e sinistra 3, sinistra 3, 20, sinistra 4, e destra 5, e sinistra 5, e destra 3, E poi sinistra 3, sporca, e destra 3, 3, sporca, e destra 3, 20, destra 4 lunga, 30, sinistra 5, diventa 3, e destra 4, e poi accenno destro, Molta attenzione, sinistra 4, e destra 3, buco, no, e poi sinistra 3, e poi destra 4, 20, albiri, sinistra 3, biri, 3, e poi destra 2, continua 3, 2, continua 3, 30, sacrifica, destra 4, e poi sinistra 1, strisce, accenno sinistro, in, destra 3, sporca, no, e sinistra 3, lunga, e destra 4, e sinistra 4, e destra 3, e sinistra 3, E poi vai, dosso 50, e di nuovo, dosso dritto, 50, e al pallo destra 5, al pallo destra 5, 30, sinistra 5, e poi di nuovo, 20, sinistra 5, 20, imposta, sinistra 4, sporca, e al pallo destra 4, e sinistra 5, 100, rovescio, inversione destra, Guarda te, siamo sotto di 30 secondi, 100, rovescio, destra 4, e allo specchio, sinistra 3, continua 4, allo specchio, 3, continua 4, allo specchio, 50, dosso dritto, e poi alla casa, destra 5, stringe, 5, stringe alla casa, 30, sinistra 4, lunga, e poi destra 4, e al re, sinistra 3, chiude, sporco, e allo specchio, destra 2, chiude, Poi, sinistra 5, poi sinistra 5, 30, destra 5, 50, dosso dritto, e poi sinistra 5, e poi al re, sinistra 4, e destra 5, 20, destra 5, e sinistra 4, sporca, e destra 3, chiude, gira, sporca, 20, sinistra 5, sinistra 5, lunga, e al rovescio, destra 4, chiude, e alla ringhiera, sinistra 5, e poi destra 5, eterna, dai, 30, sinistra 5, sudosso, 50, sinistra 5, rail, e poi al rail, destra 4, chiude, attenzione, 4, chiude, in, Accendo sinistro, e destra 5, e 20, destra 4, diventa 3, chiude, e sinistra 3, 4, 3, chiude, sinistra 3, 20, sinistra 4, e destra 3, chiude molto, 30, sinistra 5, 5, 20, destra 4, diventa 3, e finirei sinistra 1, 4, 3, e finirei sinistra 1, vai, accenno destro, in, sinistra 4, lunga, chiude dopo, e destra 3, diventa 1, 3, 1, e poi sinistra 3, e sinistra 1, e poi destra 3, chiude, in, sinistra 4, e destra 5, e poi accenno destro, e sinistra 4, diventa 3, chiude, e poi destra 4, e sinistra 5, e destra 3, 3, e accenno sinistro, e destra 3, chiude, e continua 4, e sinistra 3, e poi destra 4, e sinistra 4, lunga, diventa 3, diventa 3, 20, destra 3, chiude, gira, 3, chiude, gira, e poi sinistra 4, e poi sinistra 4, e poi sinistra 4, lunga, e poi il cartello, destra 3, al cartello, destra 3, 20, destra 3, 30, destra 4, e poi sinistra 4, lunga, chiude, bravo, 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 meglio, bravo, così, così sto pezzo inizia a pezzermi con ste gomme, bravo, dai, c'è mezzo,